sì sono io che ha disegnato il cielo sì sono io che ha messo quel cane quel pelo che di tutta l'erba creato ogni stelo e la neve ci posa come zucchero a velo sì sono io che c'ero anche quando non c'ero ed ogni però rimaneva sopra un pero tu mi hai incontrato per davvero se non sai quando resterà un mistero però non riesco a far ragionare certe persone né con le cattive né con le buone sembra che nessuno mi ascolti più e allora io non torno io non torno non torno più sì sono io la terra l'acqua il fuoco sì sono io ciò che viene prima e viene dopo sì sono io ciò che vede troppo tutto chi vede proprio tutto ho sbagliato è il mio testo ma a volte si sbaglia nessuno è perfetto tranquillo amico avevi fame ma non era aspetta mi sono perso la mia canzone che figura tranquillo amico avevi fame ma non era tuo quel prosciutto sì sono io che di figli ne ho più di cento in realtà sono molto di più ma sto perdendo il conto sì sono io che porto a voi la luce ma voi continuate non sentir la mia voce non c'è ma il silenzio nessuno tace sembra davvero un'utopia questa pace e io non riesco a far ragionare certe persone né con le cattive né con le buone sembra che nessuno mi ascolti più e allora io non torno io non torno non torno più sì sono io che chiedo a tutti voi se sapete che sì sono io ma sì siamo noi ho ritrovato questa canzone questo testo di canzone che avevo scritto ho ritrovato in una una parte della della mia camera lì ho trovato ho pensato di che non sia neanche brutto come testo ciao buona giornata Grazie.